Hi everyone, happy Acme Fools. I'm Nick, professional track and field runner, and here are some of my favorite Looney Tunes sport moments. Fora! O quê? Ei, 30-0. Isso é ridículo. Ei, 40-0. Com licença. Com licença. Com licença. Ah, oi. Ai. Ei, game. Você tá bem? Eu não sei. Eu pareço estar bem? Você parece ótima. Você também parece ótimo. É, eu ainda tenho charme. Eu não sei do que você tá falando. Eu venci o set enquanto você sumiu. Devia ter pedido tempo. Então nós dois vencemos. Porque eu consegui marcar um encontro com uma mulher pra lá de linda. Ela é perfeita. Ai! Absolutamente perfeita. È una cosa che ho sempre sognato. Fare qualche lancio a baseball con il mio ragazzo. Sai, Walter, il torneo è praticamente dietro l'angolo e si tratta di un torneo di tennis, non di un torneo di baseball. Non credi che dovremmo giocare anche un po' a tennis? Oh, Bugs, in te è predominante lo spirito pratico, un tratto che hai preso certamente da Patricia. Dalla mia parte, invece, siamo tutti sognatori. Lancio lungo! Touchdown! Ah, il mio ragazzo! Visto che è successo, Bugs Bunny è un vero eroe! Bugs non è l'eroe, lui è il nerd! Non riesci proprio a capirlo, vero? Allora, se vuoi vincere la maratona, hai bisogno di tenuta e di tecnica! Mira, sta a guardare! Visto? Che cosa? Corri, fammi vedere! Ma ho corso fino adesso! Io non ti ho visto! E sta bien, lo rifaccio, però più lento! Fatto? Cosa? Corri! Ai, Pato Lucas! Va bene, ora correrò al rallentatore. Mira l'andatura e la postura. Cavoli, sei veloce! Perché non corri alla maratona? Non sarebbe onesto. Se partecipassi, vincerei. Preferisco allenare. È vero, sono un santo. Avanti, fai un paio di giri così ti scaldi. Corri! Come sta andando? Come una donna coi tacchi che porta la borsetta! Quanto ho percorso? Forse un metro. Quanti metri ha una maratona? Beh, 42.000, diciamo. Ciao, ragazzi! Ecco, guardalo! Il fusto! Non batterò mai quell'atleta! Lui è il fusto! Lui è quello forte, intelligente e affidabile. Finalmente si gioca un po' a tennis. Ok, qualche passaggio per vedere come stiamo. Nessun problema, ci stiamo solo scaldando. Ops, scusa! Qualcuno riesce a rispedirmi una palla indietro? Senti, perché non fai tu il servizio? D'accordo, ma sarà meglio che tu ti faccia indietro. Fammi indovinare, Lola ha preso da te le doti tennistiche? Ah, tutto quello che sa gliel'ho insegnato io. Faranno una schiazzata! Minchia! È davvero qualcosa che non va in quella palla. Essa è a scuola un uniforme. Io sono una verdadeira lenda aqui. E aí, parceiro? Não te conheço. Autodefesa significa conhecer seus pontos fortes e os pontos fracos dos seus adversários. Tem a ver com estamina. Disciplina. E
nunca si deve baixar a guarda. A gente não devia estar usando luvas de boxe? Alguém usa luvas de boxe numa briga de rua e tem uma taxa de $5 pelo aluguel delas. Agora vamos mandar brasa. Eu não quero lutar. Tarde demais. Você está numa luta e já está perdendo. E sabe por quê? Você está sem equilíbrio. E quando você fica sem equilíbrio, está aberto... Ah, isso aqui, ó! Aqui, ó! Sorte de iniciante. Mas eu não fiz nada. Como vou ter amigos assim? Eu já sei o que está fazendo. Jogos mentais. Bom, jogos mentais não são páreo para um desses, ó! Tá legal. Vamos dar uma parada. Eu garanto que é informação demais para você absorver. Eu vou comprar um lanche. E eu vou trazer um destaque! Aprendemos duas coisas aqui hoje. Você se recusa a se defender e eu preciso reforçar meu shake de vitaminas. Já vi que eu nunca vou ter amigos. Me chuta? Com esse cartaz nas costas, não vai mesmo. Me dá isso. Show de talento de escola às 8 da noite? O que é isso? Acabei de bolar um jeito de você fazer alguns amigos. Um jeito de você impressionar todo mundo e se tornar muito popular num momento singular e dramático. Vou entrar pro show de talentos? Oh, eu ia dizer assistir ao show de talentos usando uma jaqueta descolada. Mas você vai entrar pro show de talentos. Ah, é uma ótima ideia! Caramba, tem sorte que eu pensei nisso. Você tem algum talento? Sei cantar. Ah, nada disso. Cantar é chato. Vamos lá, a gente bola uma coisa melhor do que isso. Ah, espera. Eu esqueci uma coisa. Esqueci de te dar isso! Amo cantare della luna quando splende a primavera. Amo cantare e del cielo blu un te a tu per tu. Tutto quello che fa rima con I love you. Oh, oh, amo, sì, io amo cantar. Amo cantare. Mi piace farlo soprattutto per la mamma, è la mia mamma, e per il papero che ha Daffy, il signor Bunny, coi suoi baffi, una nota per sinistro, gatto nero un po' maldestro. Oh, amo, sì, io amo cantar. Sono un mostro nato proprio per cantare, un lato bubabo, e canto perciò dalla prima elementare, e mai più mi fermerò. Amo cantare, mi sveglio spesso con una canzone in testa, è sempre festa, nonna, questa è per te, un'altra per Yosemite Sam. Amo cantare. Amo cantare della luna quando splende a primavera. Amo cantare e del cielo blu un te a tu per tu. Tutto quello che fa rima con I love you. Oh, amo cantar. Amo cantare! È un momento meraviglioso, seduto qui con mio figlio in procinto di giocare a un torneo di tennis. Oh, vorrei che questa sensazione durasse per sempre. Durerà probabilmente una 20 minuti, faranno piuttosto in fretta con noi. Sarebbe? Ci siamo allenati una settimana tutti i giorni. Il tuo dritto non è affatto migliorato, il rovescio a volte è addirittura peggiorato. Non sai ancora servire, hai paura della rete. Più ti avvicini, più veloci arrivano le palle. Che cosa possiamo fare? Beh, quando arriva la palla tu togliti di mezzo e lascia rispondere me. Brillante! Anche questo è un tratto che hai preso da Patricia. Oh, Max,
Max, questa tua strategia sta funzionando alla perfezione. Siamo arrivati in finale e mi sento ancora fresco come una rosa. E io mi lamentavo che nessuno mi rispediva mai una palla. Siamo venuti a guardare il tennis. Credevo che dovessimo giocare. Io non sono molto bravo nello sport. È un cioccolatino? Ricordati e dico ricordati quello che ti ho detto, figliolo. Non è questione se vinci o perdi, è l'impegno che ci metti. Ricorda quello che ti ho detto, togliti di mezzo e lascia rispondere me. E foderare gli artigli. Se fanno questo punto hanno vinto la partita. Noi abbiamo già vinto, figliolo. Perché ci stiamo divertendo? Non riesco a vedere niente. Vado a prendermi un pollo. Harry, te l'ho detto. Il pollo è solo una metafora. Scusate, potete spostarvi un po' così, vede? Toglietemelo di dosso! Toglietemelo di dosso! Fate qualcosa, presto! Toglietemelo di dosso! Talento! Non può essere insegnato! Non può essere comprato! Non può essere fingito! È isso! Sacco? Sacchei o quê? 2, 6, 4! Não, não, não! De volta o 1! Falta o 1! 2, 3, 4! Para! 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 Você está fazendo errado! É uma simples troca de pernas! Vai sapateando para a esquerda, sapateando para a direita, um pivô e aí gira a cabeça! Isso é tão difícil assim? Eu estava pensando em cantar no show de talentos! Você ficou maluco! Isso é muito chato! Você não sabe que vai ficar ridículo parecendo uma menina se cantar? Não, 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 não. Se quiser amigos, você tem que dançar. Eu não sou dançarino. Ai, você continua repetindo isso. Isso é muito frustrante. Tem um dançarino dentro de você. É pena que você não consegue enxergar. É uma pena que eu seja o único que enxerga isso. Ai, eu tenho que me acalmar. Eu vou descansar. Mas não antes de dar um teste aqui, ó! Faz um shake de proteína pra mim. Ei, sono arrivato! Che succede? Ho mangiato uova avariate! Lascia che ti aiuti! No! Vai, tu devi tagliare quel traguardo! Questo è il tuo sogno! Io avrei dovuto comportarmi da amico e starti vicino! Beh, a questo punto dovrò abituarmi all'idea che tu sei l'atleta e io il perdente! Corri! Corri, ragazzo in gamba, affidabile, nervoso, santo e perdente! Spiacente, mamma, ma non finisco senza di te! È incredibile, l'hai trasportato per tutti quei chilometri. Che gesto encomiabile, Pinky. E lui avrebbe fatto lo stesso con me. È fenomenale, è una cosa fenomenale. Guarda, si vede chiaramente il mio becco che taglia il traguardo prima di te. Vuol dire che ho vinto io. Finalmente la cerchia di amici è stata ripristinata. Quindi io sono il fusto. Tu sei il buffone, tu sei quello nervoso. E tu sei il topo. Il topo?
Ma come? Avevi detto che io ero quello affidabile. Niente, questa faccenda della cerchia non gli entra in testa. Dopotutto non è lui quello sveglio. Quello sveglio sono io. E anche il santo. E anche l'atleta. Anche il fusto. E quello affidabile. Quello idolatrato. Anche il prescelto.